Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Herreman SF Group SRL. Ultimo aggiornamento, 6 novembre 2021. Cosa è Herreman? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Herreman durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cosa è Herreman? Herreman è un farmaco a base del principio attivo manidipina cloridrato, appartenente alla categoria degli calcioantagonisti e nello specifico derivati di idropiridinici. È commercializzato in Italia dall'azienda SF Group SRL. Herreman può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Herreman 20 mg 28 compresse. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: SF Group SRL. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: manidipina cloridrato. Gruppo terapeutico: calcioantagonisti. Forma farmaceutica: compressa. Indicazioni: ipertensione essenziale da lieve a moderata. Posologia. La dose iniziale raccomandata di 10 mg una volta al giorno. Dopo 2-4 settimane di trattamento, qualora l'effetto antipertensivo fosse insufficiente, si consiglia di aumentare il dosaggio alla dose abituale di mantenimento di 20 mg una volta al giorno. Anziani. In considerazione del rallentamento dei processi metabolici nei pazienti anziani, la dose raccomandata di 10 mg una volta al giorno. Tale dosaggio risulta adeguato nella maggior parte dei pazienti anziani. Incrementi di dose richiedono attenta valutazione del rischio/beneficio su base individuale. Compromissione della funzionalità renale. L'incremento della dose da 10 mg a 20 mg una volta al giorno deve essere attentamente valutato nei pazienti con disfunzioni renali lievi moderate. Compromissione della funzionalità epatica. Data l'ampia metabolizzazione a livello epatico della manidipina, nei pazienti con disfunzioni epatiche lievi non deve essere superata la dose di 10 mg una volta al giorno, vedere paragrafo 4.3 a euro controindicazioni a euro S. Popolazione pediatrica. Herreman controindicato in età pediatrica, vedere paragrafo 4.3. Modo di somministrazione. Le compresse devono essere ingerite al mattino dopo colazione, senza masticarle, con poco liquido. Controindicazioni: ipersensibilità al principio attivo manidipina o ad altre didropiridine o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6.1. Età pediatrica. Angina pectoris instabile ed infarto miocardico da meno di 4 settimane. Insufficienza cardiaca non trattata. Disfunzione renale grave, clearance della creatinina. 10 ml/min. Disfunzione epatica da moderata a grave. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. Nei pazienti con compromissione epatica lieve, la somministrazione del medicinale deve avvenire con cautela poiché l'effetto antipertensivo potrebbe essere aumentato, vedere paragrafo 4.2. Posologia e modo di somministrazione. In considerazione, vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. L'effetto antiipertensivo di manidipina può essere potenziato dall'associazione con diuretici, bloccanti e in genere con altri farmaci antiipertensivi. Studi in vitro hanno dimostrato che il potenziale effetto inibitorio della manidipina, vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Assumere Herreman durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Herreman durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Non risultano disponibili dati clinici sull'uso di questo medicinale in donne in gravidanza. Gli studi effettuati con la manidipina nell'animale non hanno fornito informazioni sufficienti sullo sviluppo embriofetale. Vedi la scheda tecnica del farmaco RCP completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Poiché a copyright potrebbero verificarsi capogiri conseguenti alla riduzione della pressione, i pazienti dovrebbero essere avvertiti di prestare attenzione durante la guida e nell'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Le reazioni avverse più comuni, a 0,1% a 10%, sono palpitazioni, vampate di calore, mal di testa, edema, vertigini e capogiri.
Tutte queste reazioni avverse sono attribuibili alle proprietà vasodilatatrici della, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. Non sono disponibili dati relativi a sovradosaggio con Herremann. Analogamente alle altre didropiridine, si presume che un sovradosaggio possa provocare una eccessiva vasodilatazione periferica accompagnata da marcata ipotensione e tachicardia riflessa. In tale evenienza potrebbe essere necessario adottare opportune misure sintomatiche di assistenza alla funzione cardiocircolatoria. Nella evenienza di un sovradosaggio, a causa della durata prolungata degli effetti farmacologici della manidipina, la funzione cardiocircolatoria dei pazienti dovrebbe essere monitorata per almeno 24 ore. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Calcio antagonista selettivo con prevalente effetto vascolare, codice ATC, C08K11. La manidipina ha un calcio antagonista didropiridinico d'attività antipertensiva e con favorevoli attività farmacodinamiche sulla funzione renale. Caratteristica fondamentale, proprietà farmacocinetiche. Dopo somministrazione orale la manidipina presenta un picco di concentrazione plasmatica a 2, 3, 5 ore ed è soggetta ad un effetto di primo passaggio. Il legame con le proteine plasmatiche ha dati preclinici di sicurezza. I risultati degli studi di tossicità per somministrazioni ripetute hanno evidenziato soltanto manifestazioni tossiche attribuibili ad esacerbazione degli effetti farmacologici. Negli studi sull'animale il profilo di tossicologia riproduttiva di manidipina non, elenco degli eccipienti, lattosio monoidrato, amido di mais, idrossipropilcellulosa a bassa sostituzione, idrossipropilcellulosa, magnesio stearato, riboflavina. Farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Herremann a base di manidipina cloridrato sono Iperter, manidipina Almus, manidipina Doc generici, manidipina EG, manidipina Milan Generics, manidipina Sandoz, manidipina Teva, manidipina Zentiva, Vascoman. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.